cimitero di Père Lachaise è stato ufficialmente il mio primo camposanto monumentale visitato da camposanter. Anche se nella mia vita avevo sempre girato per i cimiteri, quello della capitale parigina era il primo famoso che visitavo con un intento puramente esplorativo e conoscitivo. Nella puntata di Camposanto dedicata ai cimiteri parigini, avevo spiegato che i cimiteri della Ville Lumière mi avevano salvato da un inizio un po' burrascoso come studentessa in città. Ero inesperta, avevo nostalgia di casa, era la mia prima esperienza all'estero da sola, l'albergo dove abitavo era brutto e malfamato e girare per i cimiteri mi aiutava a calmarmi e a ritrovare la serenità. Per inciso, voglio comunque dire che quel malessere è durato solo per poco, mi serviva solo un po' di tempo per abituarmi. E quei mesi a Parigi sono stati una delle esperienze più importanti e formative della mia vita e adesso sono molto felice di aver resistito accettando di dormire in una camera assieme a un piccolo ratto nero che ogni tanto spuntava e mi guardava. True story. Comunque, torniamo al Père Lachaise. Penso che questo cimitero sia quello al mondo con più ospiti celebri. Non ho alcun dato sotto mano, ma l'esperienza camposanter mi dice così. In una delle mie esplorazioni, perché per vedere bene Père Lachaise ne serve più di una, avevo deciso che volevo trovare la tomba di Maria Callas e l'impresa si era rivelata praticamente impossibile. Ma non per modo di dire, davvero, e adesso vi spiego perché. Io non riuscivo a orientarmi e a capire quale fosse la direzione da prendere. Avevo quindi chiesto a un signore che vagava per il cimitero, che era stato molto gentile, mi aveva portato davanti all'oculo della Callas e poi mi aveva anche accompagnato in un bel giro dove mi aveva raccontato aneddoti e storie anche della sua famiglia. Era stato un pomeriggio veramente assurdo, ma molto istruttivo. Poi non dimentichiamo che io ero a Parigi per studiare e imparare il francese, quindi per me era stata una grande opportunità per fare conversazione con un madrelingua. Inoltre, e questo ovviamente lui non lo sa, parlare con quel signore mi aveva dato anche una grande fiducia in me stessa. Se tornassi indietro glielo vorrei dire, vorrei ringraziarlo. Comunque, torniamo alla Callas. Lui mi aveva portato di fronte all'oculo della grande cantante lirica e poi mi aveva raccontato che in realtà le sue ceneri non erano lì, perché c'era un grande mistero che girava appunto attorno a queste ceneri che a un certo punto erano addirittura sparite. Dal Corriere della Sera del febbraio del 1979. Sparite da un anno le ceneri della Callas. La tomba di Maria Callas a Parigi è vuota. Le ceneri della cantante, morta nel settembre del 77, sono sparite da più di un anno. La notizia è filtrata soltanto adesso. Chi le ha portate via? È un clamoroso giallo che colpisce dolorosamente le migliaia di ammiratori che hanno continuato in tutto questo tempo a deporre fiori e a pregare sulla tomba al cimitero di Père Lachaise. Il mistero ha sconvolto Giovan Battista Meneghini, l'ex marito, tuttora innamoratissimo della grande soprano. L'urna funeraria sarebbe stata portata via in piena legalità, col consenso cioè delle autorità francesi. A indagare è stata un'amica intima di Maria Callas che, non è noto come, era venuta a sapere mesi fa che la tomba al Père Lachaise era vuota. Dietro una richiesta, il Ministero degli Interni ha risposto in questi giorni che le ceneri della Divina Maria furono prelevate nel gennaio del 78 dalla famiglia. Ma quale famiglia? La madre della cantante dichiara di non saperne nulla. Quanto a Meneghini, è dal giorno successivo alla morte della cantante che conduce un'ostinata battaglia burocratica per poter avere con sé Maria, almeno morta, accanto alla sua villa di Colombare di Sirmione. L'83enne commendatore, che continua a vivere nel culto della grande soprano, è ancora indignato perché la salma della Callas fu cremata subito prima che egli potesse intervenire a impedirlo. Allora, ha detto, fu un certo Jean Roer, qualificatosi come amico della cantante, a prendere questa iniziativa e a ottenere la necessaria autorizzazione. Sarebbe stato ancora questo signor Jean Roer a chiedere e ottenere il permesso di trasferire altrove i resti mortali di Maria Callas. Meneghini ha annunciato che partirà subito per Parigi per conoscere la verità. Nei prossimi giorni dovrebbe dunque saltar fuori la soluzione di questo giallo che si configura, oltretutto, come una dolorosa truffa. La lapide è rimasta intatta al cimitero di Père Lachaise.
ai danni di chi ancora ama e ammira Maria Callas ed è andato a renderle l'estremo saluto su una tomba che in realtà era vuota. Per inciso, vi dico che nel suo testamento Maria Callas aveva espresso il desiderio di essere cremata e che le sue ceneri venissero sparse nel mare Egeo, dove, e cito le sue parole, avrebbe potuto incontrare di nuovo il suo amato Aristotele Onassis, che era morto circa 2 anni prima. Ora, io non conosco con precisione la biografia della grande Maria Callas e non è questo il momento di approfondire, ma mi chiedo, se lei stessa aveva espresso il desiderio di essere cremata, perché mai il suo ex marito si era messo in mezzo cercando di impedire la cremazione? Ah, ho capito, scusate, ho fatto una mini ricerca collaterale. Meneghini era ancora legalmente sposato alla Callas, erano solo separati e al momento della sua morte ne era diventato l'erede. Comunque, torniamo al mistero delle ceneri, sempre dal Corriere della Sera. Adesso, secondo il commendator Meneghini, lo sposo tradito, l'urna cineraria di Maria Callas sarebbe custodita in una cassetta di sicurezza di una banca parigina, di cui soltanto un misterioso personaggio possederebbe le chiavi. Adesso, nel chiuso di quella camera di sicurezza, il misterioso personaggio, forse avvolto in un tabarro nero, apre la piccola cassaforte e controlla che l'urna sia al suo posto. Cosa vuole? In simili casi, nelle opere verdiane, l'orchestra comincia a brontolare, un lampo illumina il maniero, qualcuno prepara una fiala di tossico. Nel caveau, invece, c'è soltanto il rumore delle chiavi e lo scalpiccio felpato dei commessi, un sottofondo che a Maria Callas non sarebbe mai andato a genio. Parigi, o cara, non è stata un approdo felice per l'ultima prima donna. La cassetta si serra e il personaggio intabarrato se ne va col suo mistero da Nosferatu. L'orma dei passi spietati si allontana. Mi piace moltissimo questo articolo di Leonardo Vergani perché è scritto come un racconto dell'orrore. Ma andiamo avanti. Una dichiarazione sempre del commendator Meneghini, il marito, ex marito, anche se legalmente erano ancora sposati, di Maria Callas. Io non mi arrendo, prosegue il commendatore. Le ceneri dovranno essere traslate a Sirmione e trovare posto nella tomba che voglio qui in questo cimitero, sotto la lastra marmorea di un sarcofago del II secolo a.C. che ho acquistato proprio in Grecia. Il commendator Meneghini sembra dunque propenso a dare battaglia. Stando alle sue dichiarazioni, a chiedergli il silenzio sono coloro che, essendo vissuti vicini alla Callas nei suoi ultimi anni, ne hanno sottratto il patrimonio. Quando mi sono recato nell'appartamento di Maria, in Avenue Georges Mandel, dove lei si era ritirata, tutto era stato asportato. Posso citare un particolare. Delle 40 e più pellicce che possedeva, ne erano rimaste soltanto 4 e quelle di minor pregio. Dimostrando che io ero l'erede legale, ho ottenuto che la magistratura francese ponesse i sigilli alle porte, ma ormai era tardi. Assicura che dalla casa parigina della Callas sono spariti tutti i gioielli che il soprano aveva avuto in dono da Onassis. Sempre secondo il racconto del commendatore, coloro che avevano assistito la sua ex moglie erano convinti che la Callas non avesse lasciato testamento, ma Meneghini, frugando fra le sue carte, ha scoperto un testamento in data 24 aprile 1954 a firma Maria Meneghini Callas, nel quale è detto testualmente: «Lascio tutto il mio patrimonio a mio marito Battista Meneghini, fu Angelo». Allora, devo dire che la faccenda è molto complicata e a questo punto non ci sto più capendo molto. Quindi, Maria Callas è morta, aveva lasciato testamento in cui designava Meneghini come erede universale, però aveva anche detto che voleva essere cremata. Nel frattempo qualcuno aveva detto che questo testamento non c'era e quindi si era rubato le pellicce e i gioielli. D'altra parte, Meneghini, che aveva detto di aver trovato un testamento nel 1954, negava che la cantante avesse espresso la volontà di essere cremata e sparsa nell'Egeo. E qualcuno nel frattempo comunque si era fregato le ceneri, quindi molto complicato. Ma queste ceneri sono state ritrovate a un certo punto, il giallo è stato risolto. Per fortuna è sempre il Corriere della Sera a rispondermi. Nel 1979 Maria Callas trova finalmente la pace. Atene. Le ceneri di Maria Callas, la celebre soprano scomparsa 2 anni fa, sono state disperse in mare. Lo aveva voluto la stessa cantante.
e l'estremo desiderio è stato adempiuto dalla pianista Vasso De Vezzi, amica e collaboratrice dell'artista. Giunte in aereo da Parigi, le ceneri sono state nel pomeriggio di ieri lanciate nelle acque da una motovedetta greca dove erano saliti i ministri ellenici della cultura e della difesa, il sindaco di Atene, la sorella della diva e altre autorità. L'urna è stata gettata in mare dal ministro della cultura Nianis, il quale ha detto che la Callas non è più, ma il suo spirito vive nella coscienza di tutti. Il clima era di grande emozione. Su richiesta del sindaco di Atene, un monumento sarà costruito a fianco delle tombe dove riposano il celebre direttore d'orchestra Dimitri Mitropoulos e la grande attrice tragica Katina Paxino. Un piccolo museo Callas sarà allestito ad Atene in una sala del Museo d'Arte Moderna della capitale greca. Diciamo che il giallo viene risolto solo in parte, perché continua a non essere chiaro come e da chi queste ceneri siano state trafugate e poi restituite, e soprattutto perché mai sono state custodite per 2 anni in una cassetta di sicurezza di una banca. Comunque, l'importante è che le ultime volontà di Maria Callas siano state rispettate. Ovviamente a Père Lachaise rimane il loculo vuoto, che è quello che ho visitato anche io assieme al gentile signore che mi ha accompagnato quel pomeriggio. E anche da Parigi è tutto.